I risultati elettorali in Sicilia confermano in parte lo schema nazionale con l'asse PD 5 Stelle che ha funzionato ed un centrodestra che pur in difficoltà in molti casi spaccato mantiene le posizioni perdendo consensi. La partita nei grossi centri in Sicilia è ancora al 50%, con un centrosinistra che conquista alcuni comuni importanti come a Caltagirone dove il centrodestra mette in campo un fedelissimo di Musumeci, sostenuto dall'intera coalizione che perde la battaglia. Ed in altri centri come Favara dove l'asse con il PD ha tenuto portando il candidato Palumbo primo fra tutti al ballottaggio con il candidato autonomista a montaperto oppure a Vittorio dove il candidato espressione nel PD arriva quasi al 40%. Se il centrosinistra si perde qualche soddisfazione nei grossi centri, il centrodestra mantiene le posizioni ed in alcuni casi vince come a Montevago con Margherita Larrocca Ruvolo, Montallegro mentre i partiti tradizionali come Forza Italia, Fratelli d'Italia e i partiti autonomisti conservano il risultato elettorale. Positiva e incoraggiante è la lista della DC di Totò Cuffaro che raccoglie un bottino elettorale ovunque e in alcuni casi può diventare determinante verso la coalizione di centrodestra. Quando il centrodestra come in molti casi è spaccato e diviso Favara e Portempetro che in molti comuni della Sicilia favorisce il ballottaggio con il candidato di centrosinistro civico a Portempetro ad esempio dove due candidati sindaco, espressioni di centrodestra si giocheranno la partita Totò Martello sostenuto da tre liste civiche Forza Italia e Salvo Iacono espressioni civico-autonomista anche lui sostenuto da liste civiche mentre ci sarà da capire come si muoverà il candidato Lattuca dell'UTC arrivato terzo. Le liste elettorali di centrodestra complessivamente mantengono il consenso con Forza Italia presenta ovunque radicata ancora nei territori Favara, Canigattì, Portempetro che Fratelli d'Italia e le liste di centro inclusa la lista del presidente diventerà bellissima che conserva nel loro risultato elettorale a discapito di lega che in alcuni casi non raggiunge il 5% Il primo a commentare sui soci è del segretario del PD Enrico Letta Vinciamo anche in Sicilia e Sardegna I dati del primo turno delle elezioni tenute si ieri e oggi in vari comuni nelle due regioni amministrate dalla destra stanno confermando e rafforzando il quadro nazionale domenica scorsa Avanti, sulla stessa linea anche Cancelleri, sottosegretario del Movimento 5 Stelle che afferma risultate in dosi asmanti per il 5 Stelle ad Alcamo, Favara e Caltà Girone verso una vittoria al primo turno, San Cataldo e Lentini al ballottaggio Tutto questo dimostra la grande capacità di fare sinergia sui territori e rafforzare passo dopo passo l'asse innanzitutto con il PD e con le altre forze di sinistra e civiche Positive le dichiarazioni dell'assessore di Forza Italia Zambuto che esprime soddisfazione sui candidati e soprattutto sulle liste azzurre come a Favara dove lì serano due, Canigatti e Portempero che il risultato è positivo e incoraggiante Vedremo adesso la partita dei ballottaggi per capire come muoverci meglio nei singoli territori Senza dimenticare, ultimo dato e segnale negativo come l'affluenza alle amministrative siciliane è stata del 56,66% un dato sostanzialmente discreto che esprime una certa sfiducia dei siciliani verso la politica dove quasi uno su due non è andato a votare un dato che deve far riflettere molto sulla prospettiva delle future alleanze elettorali e sulle prossime elezioni regionali